Sorelle e fratelli, buongiorno, bentrovati. Abbiamo finito le catechesi sulla resurrezione. Oggi iniziamo le catechesi sul matrimonio. Faremo 3 catechesi sul tema del matrimonio. La prima sarà dedicata al matrimonio secondo Genesi, capitolo 2, versetti 18 a 24. La seconda sarà dedicata al matrimonio cristiano nei Vangeli, mentre la terza sarà dedicata al matrimonio cristiano nelle lettere di San Paolo. Oggi parliamo del matrimonio secondo Genesi, capitolo 2, versetti 18 a 24. Questo brano è considerato come il racconto della istituzione divina del matrimonio. E questi versetti 18 a 24 indicano quale sia e come sia la vita matrimoniale voluta da Dio, indicano anche il motivo del matrimonio. Ma per capire questo racconto occorre anche leggere i versetti 7 a 8 dello stesso capitolo. Nei versetti 7 a 8 di Genesi 2, Dio crea l'uomo e lo colloca nel giardino di Eden. Bisogna notare che Eden è un nome geografico che sfugge ad ogni localizzazione. Nella versione greca dell'Antico Testamento, chiamata la Settanta, e in tutta la tradizione, questo giardino è stato tradotto come paradiso, ma il primo significato del giardino di Eden non è quello del paradiso. In Ezechiele capitolo 28, versetto 13 e capitolo 31, versetto 9, Eden è chiamato il giardino di Dio, mentre in Isaia capitolo 51, versetto 3, Eden è il giardino di Yahweh ed è opposto al deserto e alla steppa. Eden non può essere inteso come il paradiso in terra, è piuttosto il luogo della nascita dell'umanità. Indicherebbe anche una condizione di vita dell'umanità, cioè un'armonia con sé, con il creato, con il creatore e con gli altri esseri viventi sulla terra. In questi versetti 7 a 8, l'uomo creato da Dio è l'essere vivente maschile. L'uomo deriva dall'ebraico Adam e significa che viene dal suolo. Si può leggere Genesi capitolo 3, versetto 19. E il termine suolo in ebraico si legge Adam. Questo nome collettivo Adam diventerà più tardi il nome proprio del primo essere umano, Adamo. Si può leggere Genesi capitolo 4, versetti 25 e capitolo 5, Genesi capitolo 4, versetto 25 e capitolo 5, versetti 1 e 3. Nel versetto 18 di Genesi 2 si nota una mancanza nell'uomo creato da Dio,
e a causa di questa mancanza inizia il racconto della creazione della donna. Il Signore osserva che non è bene che l'uomo sia solo. L'uomo è solo in mezzo al giardino, nel senso che gli manca un altro essere vivente con cui l'uomo può interagire. In altre parole, Dio trova che l'uomo non è fatto per essere solo. Egli è veramente uomo quando è in relazione. L'uomo si realizza dunque nella relazione. E cosa fa Dio quando osserva questa mancanza? Dio dice, riferendosi a Adamo, voglio fargli un aiuto che gli corrisponda. E dopo aver notato questa mancanza, Dio cosa fa? Conduce all'uomo ogni sorta di bestie selvatiche e tutti gli uccelli del cielo. Genesi capitolo 2, versetto 19. Questo è il primo tentativo fatto da Dio per superare la solitudine originaria dell'uomo. Ma questo tentativo non è un successo perché l'uomo maschio non è pienamente soddisfatto, perché non trova negli animali creati da Dio un vero aiuto che gli corrisponde. La sua mancanza non è colmata. Genesi capitolo 2, versetti 19 a 20. Infatti, l'espressione un aiuto che gli corrisponde oppure un aiuto che gli è simile viene dall'ebraico ezer kenegdo. Letteralmente può voler dire un aiuto come davanti a lui, ma anche un aiuto contro di lui. In questa frase un aiuto contro di lui, il termine contro non indica il conflitto, ma vuol dire che è una alterità che deve essere accolta nella sua diversità e con cui l'uomo si confronta per accordarsi e andare avanti nella vita. L'uomo non ha trovato negli animali che Dio ha presentati a lui queste caratteristiche. L'aiuto di cui si tratta qui esclude il conflitto e l'opposizione. Tuttavia, questo aiuto può trasformarsi in conflitto se manca la condivisione, lo scambio delle idee e il rispetto dell'alterità, cioè dell'altro con cui si entra in relazione. Si tratta di una relazione senza ipocrisia e senza vergogna. Con l'espressione ezer kenegdo si intende anche suo corrispondente, suo partner. Si sottolinea una pari dignità che non ammette gerarchia alcuna e nello stesso tempo non esclude la diversità tra due persone. Le due persone sono diverse e nessuna di loro è superiore all'altra. E per rimediare a questa insoddisfazione dell'uomo, Dio forma la donna con la costola dell'uomo. Genesi capitolo 2, versetto 21. Ma che significa questa espressione formare con la costola?
Bisogna sapere che è una espressione figurata del rapporto che lega l'uomo e la donna e che li unisce nel matrimonio. E quando l'uomo vede la donna che Dio gli pone accanto, grida di gioia dicendo: questa volta è osso dalle mie ossa e carne dalla mia carne. Genesi 2, versetto 23. Bisogna capire bene questa frase, questa espressione nel suo senso biblico. Nella Bibbia la carne può indicare la persona umana tutta intera nella sua natura debole e mortale, ma in questo versetto la carne indica la natura umana. Nel suo grido di gioia l'uomo riconosce nella donna una che egli può guardare negli occhi, una nella quale può rispecchiarsi e da cui può essere guardato, ciò di cui egli ha bisogno per uscire dal suo isolamento. E a differenza degli animali creati prima di lei, la donna è una persona con cui l'uomo può confrontarsi per arricchire la sua singolarità e andare avanti in una vita conforme al progetto di Dio. Abbiamo qui due espressioni: osso delle mie ossa e carne della mia carne. Queste espressioni non alludono ancora all'unione coniugale. Inoltre non fanno riferimento al legame di tipo sessuale, ma mostrano che c'è una connaturalità profonda, sanguigna tra uomo e donna. Sono delle espressioni che si usano anche nelle relazioni di parentela. Le vediamo ad esempio in Genesi capitolo 29, versetto 14 e capitolo 37, versetto 27. Nel primo testo, Genesi capitolo 29, versetto 14, Labano dice a Giacobbe: davvero tu sei mio osso e mia carne. Ma perché dice così? Perché Giacobbe è figlio di sua sorella. Mentre nel secondo testo, in Genesi capitolo 37, versetto 27, Giuda dice ai fratelli di non uccidere Giuseppe, ma di venderlo come schiavo agli Ismaeliti, perché Giuseppe è loro fratello e loro carne. In effetti, in Genesi 2, versetto 23, con la sua esclamazione, l'uomo contempla non solo la bellezza della donna, perché si sente attirato verso di lei, ma contempla anche la bellezza dell'opera creatrice di Dio. L'opera di Dio è bella e l'uomo nota questa bellezza quando guarda la donna che è davanti a lui. Questo versetto 23 mostra che la relazione uomo-donna è iniziativa di Dio. Dio conduce l'uno verso l'altra perché questo vuoto di relazione e di amore sia riempito nella relazione sponsale. L'uomo da parte sua cosa fa? Trova nella donna
una compagna che può colmare la sua mancanza, che può colmare il suo vuoto, che può colmare la sua insoddisfazione. La donna dunque è associata dell'uomo, è sua uguale, non è la proprietà dell'uomo o il suo oggetto. E l'intero versetto 23 dice: questa volta è osso dalle mie ossa e carne dalla mia carne. La si chiamerà donna perché dall'uomo è stata tolta. In questo versetto si nota che l'uomo non vede la differenza, ma vede nella donna un altro sé. La donna non è solo un completamento di sé per l'uomo, ma è anche una alterità. In questo contesto, la vera unione, una alleanza di vita e di amore uomo-donna, è generata dal riconoscimento della diversità dell'altra. Questa diversità rende possibile il matrimonio, perché l'uomo e la donna non sono identici nel genere, ma uguali in umanità. E il matrimonio è reso possibile dall'incontro di due generi, maschile e femminile. Il matrimonio di cui parla questo capitolo si colloca dunque in una umanità duale e sessuata, cioè una umanità che è contemporaneamente maschile e femminile. La mascolinità e la femminilità all'interno di questa umanità non sono un dualismo, ma esprimono il duplice aspetto della stessa specie essere umano. L'essere umano è creato da Dio, maschio e femmina. Nascere uomo o donna non è in questo contesto una scelta personale, ma è un dono di Dio per mezzo della partecipazione dei nostri genitori all'opera creatrice di Dio. E una volta il matrimonio reso possibile dalla diversità dei generi e dal riconoscimento da parte dell'uomo della persona giusta per lui, arriva il vincolo coniugale. A proposito, Genesi capitolo 2, versetto 24 afferma: per questo l'uomo lascerà suo padre e sua madre e si unirà a sua moglie e i due saranno una unica carne. In tutto il racconto di Genesi 2, la formula dell'unione coniugale si trova in questo versetto 24. Questo versetto insegna che per incontrare l'altra, l'uomo deve avere il coraggio di impegnarsi in una vita coniugale. Ciò che è scritto per l'uomo vale oggi anche per la donna. Si parla dell'uomo perché è una società ebraica antica in cui la donna non sceglie il marito, ma è presa in moglie ed è donata dal proprio padre in moglie a qualcuno. È scritto anche
che l'uomo lascerà suo padre e sua madre. L'uomo lascia i suoi. Lasciare padre e madre non è solo questione di cambiare abitazione. La frase intende dire che l'uomo è diventato responsabile. In altre parole possiamo dire che il matrimonio è fatto per una persona responsabile e matura. Per gli israeliti non sarebbe soltanto una persona capace di prendersi cura di una moglie e di una famiglia, ma anche una persona che conosce le esigenze della vita coniugale ed è preparata e pronta per questa vita. Poi si impegna con piena consapevolezza nella vita matrimoniale. Poi si aggiunge, l'uomo si unirà a sua moglie. La forma verbale unirsi a indica l'alleanza. In questo contesto indica l'unione sponsale tra uomo e donna. I due, marito e moglie, saranno una unica carne oppure una sola carne. L'espressione unica carne o sola carne è quella della comunione reciproca tra coniugi. Si riferisce all'integralità e all'autenticità d'una comunione che riguarda la totalità delle persone coinvolte nella vita coniugale. Gli sposi prendono parte totalmente alla vita coniugale, non possono essere esitanti e la relazione con l'altro o l'altra nel contesto del matrimonio permette e costruisce l'intimità coniugale. Non esiste un matrimonio senza intimità coniugale, ma non è questo il fondamento di questa unione. Il racconto si conclude in questi termini. Ora tutti e due erano nudi, l'uomo e sua moglie, e non provavano vergogna. Genesi capitolo 2, versetto 25. Per capire questo versetto bisogna capire cosa indica la nudità in questo contesto. La nudità simboleggia gli aspetti più intimi della nostra interiorità o vita interiore. Si tratta di scoprirsi, di incontrare l'altro come è, ma non come voglio che egli sia. In questo incontro uno vive senza fingere di essere quello che non è. Nel contesto del vincolo coniugale, la nudità senza vergogna indica anche l'apertura e la fiducia reciproca. Vuol dire che lo stile di vita dei coniugi non deve essere quello di falsità e di ipocrisia, ma di sincerità. Devono mostrarsi l'uno all'altro come sono realmente. L'espressione nudi e senza vergogna indica anche l'armonia nel rapporto tra marito e moglie. Sorelle e fratelli, per concludere questa catechesi è importante dire che il racconto di Genesi capitolo 2, versetti
18 a 24 non ha un valore storico, è un evento simbolico perché dell'evento evocato, cioè l'istituzione del matrimonio da Dio, non si cerca di ricostruire una storia, ma di dare una interpretazione in senso religioso e teologico. Si tratta dunque di presentare agli ebrei, anche a noi oggi, il modello o l'ideale di vita coniugale secondo il progetto di Dio e dimostrare che il matrimonio viene dal Creatore. Deve essere vissuto in riferimento a Dio e in comunione con Lui per mezzo della vera comunione reciproca tra marito e moglie. Sorelle e fratelli, nella prossima catechesi parlerò del matrimonio cristiano nei Vangeli. Cercate di ascoltare più volte questa catechesi per sapere il senso del matrimonio istituito da Dio. Cercate anche di iscrivervi al mio canale per essere al corrente delle prossime catechesi. Buon ascolto a tutti. Grazie.